Pubblicato dal Ministero della Transizione Ecologica, uno studio open police sulla forestazione delle città metropolitane italiane finanziata dal PNRR. Il progetto prevede la realizzazione di boschi nelle aree vaste di 14 città metropolitane italiane per un totale di 6.600 ettari e finanziato per oltre 300 milioni di euro. Stilata anche una classifica. Nella top 10 delle città più verdi d'Italia c'è Genova in testa, seconda e Firenze, terza Reggio Calabria, poi Messina seguono Roma, Bari, Torino, Cagliari, Napoli e Bologna. Grazie a tutti.